La livella sarebbe quello strumento che usino i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuna l'è da fare questa crianza, ognuna ha da tre chi sto tazzire. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza anch'io ci vado e con dei fiori adorno il locolo marmori e si vicenze. Stando mi è capitata un'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio madonna e se ci pensi che ha paura, ma poi facette un'anima e coraggio. Un fatto è questo, statevi a sentire. S'avvicinava allora dalla chiusura, io e Toma Toma stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. Un stemma che ha corona in coppa tutta, sotto una croce fatta i lambatine, tre mazzerose, con una vista a lutte, cannele, cannellotte e sei lupine. Proprio attaccata, a tomba di questo signore, c'è stata una tomba piccerella, abbandonata senza manco un fiore, per segni solamente una crocella, e in coppa croce appena si leggeva esposito Gennaro nel turbino, guardando la coppina mi faceva stuporto senza manco un'olumina. Questa è la vita, in capo a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero marone si aspettava che pure al lato munno era paziente. Mentre fantasticava, sto pensiero si era già fatto quasi mezzanotte, e i rumanetti chiusi, prigionieri, morti e paure, annanzi e cannellotte. Tutto hanno tratto, che veca lontano, due ombre a avvicinarsi a parte mia, pensai stufatta a me ma pare strana, sto crescita, dorme, o è fantasia? Ata che fantasia, ero marchese, co tuba, a caramella e coppa strana, chi l'ha da presa i su brutto arnese, tutto fatendo e con una scopa a mano. E chi li certamente a Don Gennaro, o morti poveri, lo scopatevi. In testo fatti non ci vedi chiare, sono morti a se ne dire non a questa ora. Ma, potevano stare a me quasi in palma, quando un marchese soffermai le botte, sa vota, e tomo, tomo, calmo, calmo, dicette a Don Gennaro, giovanotto, vorrei sapere da voi, vile carogna, con quale ardire, come avete osato di farvi seppellir, per mia vergogna, accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta, e vassi rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellite nella spazzatura. Ancora oltre, sopportare non posso la vostra vicinanza, puzzolente, fa duomo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non l'avessi fatto, questo tuor, mia moglie è stata a fare questa fassaria, io che potevo fare, io ero morto. Se io fosse vivo, va a fargli contente, pigliasse la casciolilla che è qua tossa, e proprio voi, in questo momento, me ne trasessero in dena da fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglia alla violenza. Fammi a breviglia a sta violenza, la verità Marchese mi sono scucciato e ti senti, e si perde la pacienza e mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti grida adesso, non ho Dio? C'è dentro voi capi che siamo uguali, morto se tu e morto se oppure io, ognuno come è nato è tale e quale. Lurito porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbi i Natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Paschia Epifania, tu puoi mettere in cavo in da cervella che stai malato ancora in fantasia. A morto, sai che re, è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Tra senno sto cancello ha fatto punta che ha perso tutta la vita e pure un'uomo. Tu non ti hai fatto ancora che sto conto. Perciò, stanno massandì, non fuori stiva, sopporti ma vicino che ti importa. Sti pagliacciati fanno sole viva, noi siamo seri, appartenimmo a morte. Porca miseria!